Ci siamo dopo l'incontro con Ornella Vorpsi alla Biblioteca Comunale, un'altra delle follie di Ottobre in Poesia. Proietteremo su questa parete Insieme divisi, è un video che racconta a suo modo la poesia che c'è in tutti noi e che c'è ovunque. Questo video racconta, oltre che pezzi di festival, racconta nuove strade da percorrere. Subito dopo ci sarà una sorpresa dai balconi, quindi adocchiate il balcone e cercate di capire di chi si tratta. C'è un artista che ci donerà qualche minuto della sua poesia, e poi a casa di Stefano Resmini e Giovanni Fancello, qua al secondo piano, presentiamo un progetto editoriale unico e un libro d'artista fatto a mano, e anche quello racconta tante storie. Partiamo. Avviene che mi stanco di essere uomo. Avviene che entro nelle sartorie e nei cinematografi avvezzito, impenetrabile, come un cigno di feltro che naviga in un'acqua di origini e di genere. L'odore della barberia mi fa piangere gridando: voglio solo un riposo di pietre o di lana. Voglio solo non vedere stabilimenti, né giardini, né merci, né occhiali, né ascensori. Avviene che mi stanco dei miei piedi, delle mie unghie, dei capelli e della mia ombra. Avviene che mi stanco di essere uomo. Tuttavia, sarebbe delizioso spaventare un notaio con un giglio reciso o dar morta a una monaca con un colpo d'orecchio. Bello sarebbe andare per le strade con un coltello verde gridando fino a morire di freddo. Non voglio continuare a essere radici nelle tenebre, vacillante, disteso, tremante di sonno, giù, in basso, nei muri bagnati della terra, assorbendo e pensando, mangiando ogni giorno. Non voglio per me tante disgrazie. Non voglio continuare a essere radice e tomba, sotterraneo solo, cantina di morti, intirizzito, morente di pena. Per questo il giorno lunedì arde come il petrolio quando mi vede giungere con mio volto di carcere, e urla nel suo corso come una ruota ferita e muove passi di sangue caldo verso la notte, e mi spinge in certi angoli, in certe case umide e ospedali dove le ossa cescono dalla finestra, in certe calzolerie con odore d'aceto, in strade spaventose come fenditure. Vi sono uccelli, color di zolfo, e orribili intestini pendenti dalle porte delle case che odio, dentiere dimenticati in una caffettiera, specchi che avrebbero dovuto piangere di vergogna e di spavento, ombrelli in ogni luogo e veleni e ombelichi. Io passeggio con calma, con occhi, con scarpe, con furia, con oblio, passo attraverso uffici e negozi di ortopedia e cortile dove c'è biancheria appesa a un filo, mutande, asciugamani e camici che piangono, lente, lacrime sporche. Laggiù, dove morivano i dannati, nell'inferno decadente e folle, nel manicomio infinito, dove le membra intorpidite si avvoltolavano nei lini, come in un sudario semita. Laggiù dove le ombre del trapasso ti lambivano i piedi nudi, usciti di sotto le lenzuola, e le fascette torride ti solcavano i polsi e anche le mani, e odoravano di feci. Laggiù, nel manicomio, facile era traslare, toccare il paradiso. Lo facevi con la mente affocata, con le mani molli di sudore, col pene alzato nell'aria come una sconcezza per Dio, laggiù nel manicomio, dove le urla venivano attutite da sanguinari cuscini. Laggiù tu vedevi Dio e non so, tra le traslucide idee della tua grande follia. Il Dio ti compariva e il tuo corpo andava in briciole, delle briciole bionde e odorose che scendevano a devastare sciami di rondini improvvise. Le più belle poesie si scrivono sopra le pietre, coi ginocchi piagati e le menti aguzzate dal mistero. Le più belle poesie si scrivono davanti a un altare vuoto, accerchiati da agenti della divina follia.
Così, pazzo criminale qual sei, tu detti versi all'umanità, i versi della riscossa e le bibliche profezie, e sei fratello a Giona. Ma nella terra promessa, dove germinano i pomi d'oro e l'albero della conoscenza, Dio non è mai disceso e né ti ha mai maledetto. Ma tu sì, maledici ora per ora il tuo canto, perché sei sceso nel limbo, dove aspiri l'assenzio di una sopravvivenza negata. Dare e continuare a dare, con ingegno nel suono, suono saggio, profondamente in slang, demotico di un popolo il cui fuoco ha fatto sì che la gente di qui ed ora per una ventina di 20 anni saltasse di gioia e non fuori dalla finestra, cantasse, perché il canto è essere, come aveva fatto presto in Ray Rilke, e come è vero questo fratello di un King, l'irreprensibile Leroy, che divenne poi Amiri, l'emiro della poesia e il fratello dello sfidante, il ribaltone, Amirà, nostro Signore e Re, sia gloria alla sua maestà, portandola sulla pagina come uno spartito, quella vecchia nuova cosa fatta di memoria di schiavo, la saliva dell'eroina nella bocca e il corno del sesso della sassofonia di Charlie Parker. Oh blues, perché uno di voi, figlio del meglio dei neri, che conosceva la sottile presa in giro delle tue armoniose gradazioni, quanto può andare giù in basso, tanto giù e così in basso da tornare a galla, in cerca d'aria, senti, significa essere più in alto che sopra, una diga ed anche quando lei più acuta. Parliamo di blues, oh baby, abbiamo, voglio dire, hai sentito di quel buco nero nel cielo? Bene, la partenza di Amiri ha lasciato un accidente di buco blu nelle viscere dell'animo umano, la sua rabbia, giusto, la sua litania invettiva. Rispondere contro l'attacco della destra, un titano che scavava nell'iceberg della supremazia bianca, sia avanguardia in Let, furfante in poesia, o avanguardia nella unità, lotta, unità, creando nei passi voodoo di Diab il Potomitan, il polo centrale dei lavoratori sotto la direzione della classe operaia, come all'indietro e allo stesso tempo nero avanti, fra parole bloccate. Tutto sembra roteare verso e il giro di vite del fascismo diventa più stretto ogni giorno. Eppure, in Somebody Blue of America, il suo chi, chi domandava e tutti noi conoscevamo la risposta. Dunque, cosa stiamo aspettando? Niente. No it to lover, no it to lover, revolution, revolution. Andiamo!